Aspetta che si vedano, lui e l'altro, mi sa che partono, piccoli come sono. E io ho pensato che questo sentito è bello, che non mi ha desolato. E in un certo punto ho visto un topo che sorrazzava, era grosso così, un topo morto, steppito pieno. Ma qua? Un topo? Sì, un topo pieno di quelle mosche verdi, sopra le mosche verdi, è proprio una schifezza quel colore. Anche se lei è vaccinata, ha detto che ci sono dei cipi, un po' più, magari non si sa.